Puoi andare davanti a te o vado io? No, vai davanti a te che io non so la strada Quasi dopo ci fermiamo anche a pulire Almeno la mia moto Non mi si può vedere così su un motard fra Ah, aspetta Mi ha la moto? Si Mi ha la moto non si attende Accendi Eeeh Aspetta Si è appannato la visiera madonna Accendila però Il motore coi Il motore Qua Cristo Il motore Il motore Il motore Il motore Il motore Va bene Se Vuoi che mi fermo poi su in cima No, beh Mi ricordo mai che quella tua non sento il motore ahaha Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.